Ehi, Bertino Pucca, Pacchi Pucchi, Goodfellow Robin, qual è il tuo vero nome? Ma uno vale l'altro. Come va il mondo? È a rotoli, signore, come il teatro. Beh, si sa, questo si sa. Eh già, ma che si fa? Cosa hai visto in giro? Cosa non ho visto, signore? Cosa? Non ho visto un uomo. E questi? Ah, questi! Quanta gente! Quanti mortali! Salve! Che idea hai per stasera? Sberle, sberleffe, sberleffe, sberle, il pensiero è libero! Ma lo spettacolo qual è? Lo spettacolo qual è? Vuoi qualche pretesto? Benissimo, datemi i pretesti o vi darò i contesti. Allora, orgia delle baccanti drogate che sbranano il pastore Tracio Orfeo. Manca il pastore, se mi è consentito. Allora Dario Fo che recita il mistero buffo in arena. Ma c'è Zeffirelli nell'arena, se mi è consentito. Allora Benigni che sbraita Dante in piazza Bra. Manca Benigni, se mi è consentito. Allora la rappresentazione dell'Annunziata in Firenze, con l'angelo che consegna la verga alla Vergine. Manca la verga, se mi è consentito. Allora, Shakespeare? Shakespeare! Shakespeare, perfetto! Shake sì che alla lancia, cioè la verga. Shake erotico, c'è parte per tutti, ognuno in parte. Non c'è niente di meglio per tirare su il morale, cioè la verga. Cos'è l'amore? Cos'è l'amore? Domani non ha, oggi si gode, oggi si fa. Dammi un bacino, dolcezza mia, dammi un bacino che mi porti via. Dammi un bacio, mia dolcezza, la giovinezza fugge via. You the stuff will not undo. Ma questo chi è? Un qualche conte o... No, beh, per essere un gelataio mi sa che è un po' troppo elegante. Quanta bella giovinezza che si fugge tuttavia, chi vuole essere lieto sia, di domani non c'è certezza. Questo è Bacco e Arianna, belli e l'un dell'altro ardenti, poiché il tempo fugge e inganna, sempre insieme stan contenti. Queste ninfe e altre genti sono allegre tuttavia, chi vuole essere lieto sia, di domani non c'è certezza. Cos'è l'amore? Domani non ha, oggi si gode, oggi si fa. Dammi un bacino, dolcezza mia, dammi un bacino che mi porti via. Dammi un bacio, mia dolcezza, la giovinezza fugge via. Your destiny will not undo. E Shakespeare? Ma senza barba? Shakespeare è un albero molto strano. Come il jazz, allora? Sui rami del jazz non fioriscono mai due fiori uguali. Come Shakespeare, allora? Ogni fiore è diverso dall'altro, però crescono tutti sullo stesso ramo. Alcuni bianco latte, a toccarli si fanno rosso sangue. E azzurri, neri, gialli, suonano, squillano, contagiano. E chi ne è contagiato si innamora pazzamente a prima vista e sogna sogni erotici a misura d'asino birbone. E sofisticate dame li maneggiano come flauti e li suonano con labbra vogliose. Vado, manca qualcosa? Mi manca la vecchia Hickory House di John Popkins. Perché oltre alle bistecche di prima scelta c'era una musica.
Una musica meravigliosa. Mi manca la 52esima, l'eterna Cook Street. Coleman, Dizzy Gillespie, Charlie Parker, Art Tatum, Oscar Pettiford. Mi manca la Cafe Society, Louis Armstrong e John White. E Minton's, la base di Thelonious Monk. E tutti quei giganti, grandi braccia, grandi rami, fiori aspri e dolci nella prascente del jazz. Mi manca il 57 a Stratford, Canada, quando mi innamorai di Shakespeare. Il 57 fu l'anno di Such Sweet Thunder, quando uno dopo l'altro sulla tastiera del pianoforte di Duke, Otello, Cesare, Lady Mac, Le Tre Streghe, Puck, Amleto, Romeo, Giulietta. Che giorni! Se dico che quelli erano giorni, sembrerò un po' all'antica, ma quello era veramente un clima extraordinaire. One, two, one, two, three. Do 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 do
L'ho trovato! L'ho trovato! Il Moro stava lì, sull'albero di Shakespeare, sopra un ramo di jazz. Ma che gente strana! Io non lo so come ci sia salito. Sonnecchiava, faceva il chilo. Beh, anzianotto, gli ho spremuto il fiore sugli occhi e si è subito innamorato pazzamente della figlia di un certo senatore di Venezia. Si chiama Desdemona, una ragazza così timida che arrostisce perfino di se stessa. Avrà 30 anni meno del Moro. Che Moro? Nero proprio, anzi negro, come dicono i razzisti. Che scandalo! Che il Moro fece a Desdemona. Oh, roba da brividi, di piacere. Il fatto andò così. Una sera il Moro, a lume di candela, racconta a Brabanzio, il padre della fanciulla Desdemona, la sua leggendaria avventurosa esistenza di guerriero. Desdemona, sfaccenda per la casa, ma con goloso orecchio, divora le parole del cavaliere nero. Guerre, battaglie, tempeste, fughe, il mio destino errabondo, la storia della mia vita, ferite, fughe, agguati, e poi gli antropofagi, il sangue, orride caverne, carezze, baci, saluti, di un destino senza amore, senza Che amore. Strano cavaliere, ma che nobile signore, quanti pensieri sulla sua fronte, sulla sua bella fronte. Oh, gentile signore, continuate ancora, vi prego. Il vostro racconto è così... Come? Così commovente. Molto commovente. Oh, non l'avessi mai ascoltato, però... Però? Oh, però ringrazio il cielo di averlo ascoltato. Fossi nata uomo al posto di un uomo così. Se aveste un amico che mi amasse, insegnategli la vostra storia. E che me la racconti, e io gli darò tutto il mio cuore. Sono nato randagio un secolo fa, ragazzo, guardavo le vele sul mare come la libertà, il bianco gravido delle vele partorì la mia voglia di rischio ed avventura, e navigando in pace e in guerra, nel bianco del giorno, nel nero della notte, in bonaccia, in tempesta, in quella mia spaziosa solitudine fantasticavo, vedevo correre non so dove, ma certo in un luogo inaccessibile, vedevo correre una fanciulla, sempre lei, con aerei capelli, e dileguare in quel luogo inaccessibile, vietato a me, nero di nobile stirpe, pure schiavo dell'ultimo uomo bianco. Ora so, troppo tardi forse, che quel luogo inaccessibile è Venezia. Ora so che il senza casa ha trovato la sua dimora. Ora so chi era quella fanciulla che ho inseguito per tutta la mia vita. Ora so che il suo nome è Desdemona. Colpito, centro perfetto, come una pera cotta la ragazza Desdemona casca, resta secca.
Ce l'ha fatta il vecchio Marpione. Eh già, ma c'è sempre un sasso, anche piccolo, un incidente minuscolo che distrugge tutto. In questo caso c'è un fazzoletto ricamato, con una rosa ricamata dentro, o più rose, che Otello ha regalato a Desdemona in segno d'amore, in un patto d'amore. Talmente forte la ragazza, appena ricevuto il fazzoletto, ha detto: lo terrò sempre con me. Invece questo fazzoletto fu trovato da Iago, luogotenente di Otello, nella camera del bellissimo e biondissimo Cassio. Appena l'ha saputo Otello, false trance, dice la didascalia di Shakespeare, cade in trance, sviene. Lei, con lei, su di lei, in groppa, in sella, no, sto tremando. Zeppare, noi diciamo zeppare. Sto tremando, non sono le parole che mi fanno tremare, no? Falsoletto. Falsoletto, sì. Prima confessare, poi impiccare. Ah! Prima impiccare, poi confessare. Ah, sto tremando. Lei. E sopra lei così. Deve morire. C'è una ragione. Anima mia. Ma a voi non la dirò, castissime stelle, una ragione. Non voglio versare il suo sangue, no, che resti intatta la sua pelle, più bianca della neve, più liscia del liscio alabastro, che resti intatta, ma deve morire, perché non inganni altri, via la luce. Però se spengo questa luce e vi pento, poi posso sempre riaccenderla, ma se spengo lei, la sua luce miracolo della natura, dove potrò trovare il fuoco di Prometeo per ridarle fiamma? No, non è possibile. Desdemona, fanciulla Desdemona, un bacio, come sei bella, intatta, pura, l'infedeltà non lascia traccia, la tua carne è allegra, non lascia traccia, la tua rosa appena colta mi appassirà, fra le mani un bacio ancora, voglio respirarti ancora, questo tuo respiro che quasi disarma la mano del giustiziere, la tua tenera gola. Un bacio così, l'ultimo, come sei fredda, creatura mia, come sei fredda, già così fredda. Addio, amore, addio per sempre. Grazie. Più tardi. Era l'Otello di Shakespeare, del pezzo dell'Otello di Shakespeare del 22. Io non dimenticherò mai il 22, non ero ancora nato nel 22. Sì. Dovrei essere già morto come Otello, invece sono ancora vivo, nero anch'io per adesso, poi sotto il nero c'è un'altra maschera bianca,
Opla, si toglie una maschera e sotto la maschera cosa c'è? Un'altra maschera! Tutti! Chi è che non sappia che differenza faccia fra l'essere e il fingere? Fra l'essere e il fingere? Fra l'essere e il fingere? Bei tempi quelli! Bei tempi quelli! Bei tempi quelli! Bei tempi quelli! L'istrione, signori, vi invita alla commedia che fu, come fu detto, invenzione del demonio. Bei tempi quelli! Bei tempi quelli! Bei tempi quelli! Bei tempi quelli! Quando Carletto Borromeo, non ancora San, ma già Carletto, faceva omelie in Castiglione, relegando Cristo in chiesa e Satana in commedia. Bei tempi quelli! Bei tempi quelli! Bei tempi quelli, bei tempi quelli. Quando in Milano fu notato che vedendo gli osceni recitanti si oscurava ogni giorno il sole. Bei tempi quelli, bei tempi quelli, bei tempi quelli, bei tempi quelli. Chi è così sciocco che non sappia che differenza faccia tra l'essere e il fingere? Fra l'essere e il fingere? Fra l'essere e il fingere. Ma è chiaro, nessuna differenza. Cosa hanno fatto? I ragazzi, i Cats, insieme a Marco Di Gennaro, sì, sì, dicono che hanno pronto un pezzo. Sì, sì. O no, tre pezzi. Tre pezzi. O meglio, tre sonetti. Tre sonetti. 14 versi per 3 fa 42. Una piccola suite sui Cesari. O Cesare o nessuno, il più grande di tutti, no? Giulio Cesare? Sì. Cesare in frac, però non va bene, fatto così. Giulio Cesare, beh, fra i più grandi certamente, sì, forse soltanto Alessandro Magno gli sta in qualche modo alla pari, sì, certo. Ma era alto? Alto di statura? Sì. No. No. No, raramente i grandi uomini sono alti, non per dire. Penso. Napoleone? No. Giulio Cesare? Chaplin? Hitler? Stalin? Soltanto De Gaulle? Ma era poi grande De Gaulle. Soltanto De Gaulle era alto. Ma anche Primo Carnera, no? Primo Carnera? Sì. Sì, certo, ma che c'entra? Era un pugile Primo Carnera. Eh sì, ma era alto. Ah sì, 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 per questo era alto 2,20 m. Ma era stupido? Era un po' stupido, vero? Perché quelli alti alti sono un po' stupidi, perché lassù in alto c'è troppa ventilazione. Allora, Giulio Cesare fu assassinato, alcuni direbbero che fu giustiziato per eccesso di potere, e ebbe molti avvertimenti prima di essere giustiziato. E qualcuno, diciamo, stava tramando contro di lui, stava anche tramando gente contro... vicino a lui. Anche gente molto vicino a lui, certo, è questo il punto, è figlio, Bruto addirittura. Facciamola, abbozziamo una scena, facciamo finta, no? Allora, io sono Cesare, sì. Cesare qui, sì, seduto. E di notte vengono ad avvertirlo che qualcuno vuole essere ricevuto da lui. Sì. Questo qualcuno è una donna velata che si presenta e aspetta che Cesare abbia allontanato tutti i suoi segretari, dopodiché dice il suo nome. Come ti chiami? Claudia Pulcra, signore. Cesare, vogliono ucciderti, vogliono toglierti la vita. Io conosco i nomi dei congiurati. Anche lui. Conosco i nomi di tutti i congiurati. Sono persone molto vicine a me, che ho beneficato, che ho salvato spesso dalla morte. La gratitudine marcisce nel cuore, nella pancia degli uomini, e ha bisogno di essere vomitata. Però non hanno considerato una cosa gli onesti cospiratori, che io sono il cocco delle donne. Grazie, Pulcra. Hanno scelto un brutto momento anche, perché in questo momento i miei veterani girano per Roma, fanno feste, festeggiano, acclamano, festeggiano le vittorie che abbiamo conseguito insieme, come se fossero tante vittorie olimpiche. Quindi hanno scelto un brutto momento. Sì, ma è anche vero che le strade di Roma si riempiono di scritte misteriose.
Sotto la statua di Giugno Bruto il Vecchio c'è scritto: ah, se Bruto fosse qui con noi. E si riferisce a Bruto questo, a Bruto tuo figlio. E da un'altra parte c'è scritto: ah, se Bruto fosse vivo. E questo è stato trovato scritto nel seggio riservato a Bruto. E poi ancora un'altra scritta: Bruto, stai dormendo? E un'altra scritta ancora: tu non sei Bruto. Una volta mi è stato chiesto se io avevo mai sognato il vuoto. Ho risposto di sì. Da allora lo sogno spesso. Contrariamente a quello che si può pensare, il vuoto non è la morte secca, non è la fine, è un magma indistinto dove tutto sembra convergere e improvvisamente sparire. Sparire, questo è il vuoto. Così ragionava Cesare? La vita che viviamo ha questo mistero che non possiamo sapere niente, non possiamo sapere, ci sfugge, non possiamo dire l'ultima parola, non possiamo dire se è buona, se è cattiva, non lascia segno la vita. L'universo è insensibile alla nostra prudenza. Così ragionava Cesare. Mi fa quasi paura. Però doveva essere simpatico, no? Molto amabile. È stato molto amato, ha amato molto anche lui. Margherita Ursenar fa dire ad Adriano, l'imperatore Adriano, che commemora la morte di Traiano, nel suo discorso dice che il trionfo si addice solo ai morti, da vivi c'è sempre qualcuno pronto a rimproverarci le nostre debolezze, dice Adriano, come accadde a Cesare per la calvizie e gli amori. Si riferiva naturalmente agli amori omosessuali di Cesare, in eccesso. Ma tutti i romani stessi erano un eccesso. Ora il tono si è fatto un po' solenne. Mi viene quasi da piangere. Veniamo ai fatti? Allora, veniamo ai fatti. Le Idi di marzo, cioè il 15 di marzo, le Idi non cadono sempre il 15, ma a marzo cadono il 15, del 44 avanti Cristo, sono passate, Giulio Cesare è stato pugnalato nel teatro di Pompeo, lì dove adesso c'è il teatro Argentina, lì c'era un vasto spazio, un teatro per 30.000 persone, e c'era il teatro di Pompeo con la statua di Pompeo. Il Senato si radunava lì spesso, spesso, non sempre. Quella mattina si radunò lì. Cesare era stato avvertito da Calpurnia, la moglie. Aveva fatto un sogno Calpurnia, in cui il corpo di Cesare veniva smembrato, un braccio da una parte, la testa dall'altra. Questo sembrava una cosa terribile. Invece qualcuno interpretò questo sogno come un fatto positivo. No, voleva dire che tutte le parti di Cesare riempivano il mondo. Il mondo era pieno di Cesare. Allora comunque lui, nonostante gli avvertimenti, va. Per strada qualcuno gli dà un documento. Cesare, Cesare, leggi prima di andare in Senato, leggi questa... Cesare passa il documento a uno dei suoi segretari e prosegue. Arriva in Senato, viene aggredito dai congiurati, tra i quali certamente non c'è Marcantonio, poi diremo dov'era. 22 pugnalate, Bruto lo colpisce all'inguine, dal basso, anche Bruto non era alto, era bassetto anche lui, evidentemente. Già Cesare era basso, quindi Bruto era ancora più basso. Non so. Quando Cesare vede Bruto che lo sta colpendo, dice, rivolto a lui, dice et tu, Bruto, in latino. E in che lingua poteva dirlo? Poteva dirlo in greco, parlava spesso in greco. Et tu, Brute. E allora a questo punto si copre il viso con mantello, cade in un lago di sangue ai piedi della statua di Pompeo. Dove diciamo, noi immaginiamo, dove vuoi, metti una cosa rossa da qualche parte, sì. Oh, durante la congiura è stata ispirata da Cicerone, il quale però non ha partecipato, come tutti i maître à penser spesso, insomma. Prepariamoci, poi andate, ma loro rimangono fuori, no? Cicerone è rimasto fuori. Cicerone chiamava Cesare maestro. Marcantonio in un primo tempo doveva essere coinvolto nella congiura, poi invece non è stato coinvolto. Bruto ha deciso di no. È scomparso Marcantonio. È scomparso ed è travestito da donna. È scomparso. Però quando il corpo di Cesare dal quadriportico di Pompeo, dove è stato assassinato, viene trasportato al foro, ai rostri del foro, immaginiamo siano quelli, improvvisamente, dopo il discorso che Bruto fa al popolo,
alcune centinaia di persone che si sono radunate, Marcantonio ricompare. Questo che arriva è Antonio, Marcantonio, di cui Bruto ha detto in giro. Marcantonio non è che una protesi di Cesare. Anthony is a lamb of Caesar, escludendolo quindi dalla congiura. Silenzio. Parla. No, non parla. Ma che fa? Dice qualcosa, ma non si capiscono le parole. Forse prega. Perdonami, sanguinante zolla. Perdonami se sarò mite e gentile con questi beccai. Perdonami, sia maledetto chi versò il tuo sangue prezioso. Non parla, è distrutto. Bruto ha appena fatto un discorso al popolo ruffiano. Amavo Cesare, disse con le lacrime agli occhi, ma amo ancor di più Roma. Ho ucciso Cesare perché Roma sia libera. È geniale. Silenzio, parla. No, ma che fa? Stringe la mano a Bruto, quasi lo ringrazia. Se ne va. No, no. Torna indietro. Parla. Amici. Romani. Concittadini. Ascoltatemi. Ascoltatemi, sono venuto a seppellire Cesare. No, non a lodare Cesare. Il nobile Bruto vi ha detto che Cesare era ambizioso. Se lo era, fu una colpa grave e gravemente l'ha pagata. Cesare era mio amico, leale, giusto con me, ma Bruto dice che era ambizioso e Bruto è un uomo d'onore. Quando un povero piangeva, Cesare lacrimava con lui. L'ambizione non dovrebbe vestirsi di panni meno grezzi, ma Bruto dice che era ambizioso. E Bruto è un uomo d'onore. Tutti voi avete visto che ai Lupercali per 3 volte offersi a Cesare la corona regale e per 3 volte Cesare la rifiutò. Fu per ambizione? Eppure Bruto dice che era ambizioso. Bruto è certamente un uomo d'onore. Io non sono qui per smentire Bruto. Io sono qui per dire quello che so. Tutti voi avete amato Cesare, e con ragione. E per quale ragione oggi non dovreste piangerlo? Pietà? Perché sei fuggita da noi? Perché ci hai reso bruti? Scusatemi. Scusatemi, ma il mio cuore è qui, sotto questo mantello con Cesare. Non posso andare avanti se non ritorna da me. Tutti voi riconoscete questo mantello? Io ricordo la prima volta che Cesare lo indossò. Fu una sera d'estate nella sua tenda, il giorno in cui sconfisse i nervi. Ora guardate come l'ha trapassato da parte a parte il ferro di Cassio. Qui è l'odioso sgarro di Casca. Questa è la ferita del bene amato. Bruto, che appena ritrasse il maledetto acciaio, guardate, guardate come lo inseguì il sangue di Cesare. Gli si buttò dietro, lo pedinò fino alla porta, si affacciò fuori per accertarsi che fosse stato proprio lui, Bruto, non altri, a bussare così brutalmente, perché voi lo sapete, Bruto era l'angelo di Cesare. Oh, quello, concittadini, quello fu il più infame dei colpi, quando il nobile Cesare vide levargliesi contro quel ferro. L'ingratitudine, più dei vili pugnali, lo vinse e si spezzò il suo cuore possente. Nascose il viso nel mantello e proprio lì ai piedi della statua di Pompeo, che sudò sangue, il gran Cesare
cadde, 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 cadde. Che caduta fu quella, concittadini, in quella io, voi e tutti noi cademmo giù, quel sangue tradito ricadde su di noi, tutti noi, tutti noi. Ma ora, ora piangete, anime gentili, ora piangete, che siano lacrime di grazia, siano lacrime di grazia. Ma se piangete per le ferite del mantello di Cesare, guardate lui stesso allora qui trucidato, guardate, guardate le sue piaghe, povere, povere bocche mute, guardate le piaghe, che parlino loro per me. Ah, se io fossi Bruto e Bruto Antonio, allora ci sarebbe più un Antonio capace di mettere una lingua in ogni ferita di Cesare, capace di sradicare tutte le pietre di Roma e gettarle alla rivolta, all'insurrezione, alla vendetta! Caesar the Second, il secondo Cesare. Antonio, che pezzo di Marcantonio. Antonio, con quell'orazione funebre, è diventato il re del mondo, cioè di mezzo mondo, perché l'altra metà della mela è di Ottaviano. Ora, questo gran re di mezzo mondo, Marcantonio, va in Egitto perché Cleopatra, il serpente del Nilo, la regina d'Egitto, l'imperatrice di Cirenaica e d'Arabia, l'imperatrice dell'Alto e del Basso Nilo, la regina d'Etiopia, Iside figlia del Sole, favorita di Ptah, eccetera, eccetera, fa le bizze e il suo vezzo. Prima Cesare, poi Pompeo e ora Antonio, beh, un po' di pancia ce l'ha, ma è pur sempre Marcantonio. C'è un Egitto nel destino di ogni uomo che ha superato i 40 anni. Riflettete, gente, riflettete. C'è un Egitto nel destino di ogni uomo che ha superato i 40 anni. Figurati per me. La prima volta che l'ho incontrata, sulle rive del Cidno, ma mi rapì il cuore. Cleopatra se lo mise in tasca, anzi, in barca. E che barca, che barca! Un trono sfavillante sulle acque. La poppa d'oro massiccio e le vele di porpora che il vento dolcemente agita. Poi il vento vi si adagia dentro, estenuato d'amore. I remi d'argento che battono l'acqua, le onde ciaf, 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 ciaf. E le onde si fanno sotto, vogliose di essere sbattute, diciamo pure, ciaf, ciaf, ah, ciaf, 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 oh sì, ciaf. E lei, Venere, Cleopatra Venere, sotto il suo baldacchino trapunto d'oro, con intorno putti, ninfe, nudi che cantano dolci canzoni, il popolo sulle rive applaude in estasi, ammaliato dai gran colori, dalla gran bellezza di Cleopatra e dai gran profumi che la barca spande. Cleopatra, la mela d'oro. Vi ricordate di me? Io ero
la brezza. Per un giorno così, bello quel giorno dell'anno, ondulavo, ondulavo, maturavo, maturavo, prendevo colore. Quel fonni piccolo vecchio serpente mi fece mordere, mi fece mordere. E in verità le cose non sono più state le stesse. Digia? Cosa? Digia? Chi è Digia? Ma ho letto da qualche parte che Digia era il nome che Cleopatra dava a Cesare, cioè lei lo chiamava Digia. Digia? Ma guarda che Cleopatra stava in Prati, in una grande villa, in Prati, piena di servi, di servitù. Eppure loro si scrivevano continuamente. Si scrivevano delle lettere? Ogni giorno si scrivevano lettere. Digia. E Crocodigia? E Crocodigia chi era? E Crocodigia. E Crocodigia era lei. Cesare la chiamava Crocodigia. E lei lo chiamava Digia. Digia e Crocodigia. E ora per noi questo nome magari è perfino un nome simpatico, ma il grande Cesare che chiama lei Crocodigia. Digia, Digia. Digia, Digia, Crocodigia e Digia, Digia, Digia. Croco, croco, Digia, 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 Croco, Digia, Croco, Croco, Digia. Crocodigia, Digia, Digia, Crocodigia, Crocodigia. Che animale è Crocodigia, Crocodigia. Crocodigia, come mi sento, Crocodigia. Crocodigia è felice, infelice, felice, infelice, felice, infelice. Ah, quando Digia non c'è non faccio altro che piangere. Faccio a brandelle il vestito e mi chiedo perché sono qui, perché sono a Roma, perché non sono in Egitto. Tutti mi odiano, tutti mi scrivono delle lettere augurandomi la morte. Oh, Digia, Digia mio, la vita è breve, l'amore è breve. Ho freddo, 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 freddo. Oh, oh, divino Cesare, ti amo. Ille mi paresse Deo videtur, simile a un dio mi sembra, quelli che di fronte a te è seduto ti guarda e ti ascolta, dolce ridente. Ora vi sorprenderò. Ho trovato sull'albero una signora, un'altra, che ha morso la mela, altro che mela, e ha mangiato anche la foglia e la mandragola.
Per quanto sia una donna di nobili origini, si sospetta che nella sua anima ci sia un po' di ragtime. Lady Mac. Basteranno.
quello che è fatto, ha detto too bad, too bad, too bad. Signore, l'armatura, l'armatura, mettetemi l'armatura, mettetemi l'armatura, l'armatura, l'armatura. L'armatura, aggancia, aggancia l'armatura, la lancia, la spada, la gancia. Presto, presto. Presto. They come, they come, they come, they come, they come. Ma che vengano pure gli inglesi, ma che vengano pure gli inglesi. Cacceremo via, che vengano pure gli inglesi, li ricacceremo via, che vengano pure gli inglesi, they come, they come, they come. Stringi, stringi, cavallo, cavallo, stringi, stringi, cavallo. Doveva morire un giorno, quella parola doveva essere detta, è morta. Tomorrow. Lentamente il domani si insinua fra un day to day fino all'ultima sillaba del tempo prescritto. They come, they come, they come. Metti, metti sull'armatura la lancia, la lancia. La lancia dove vai? Dove stai andando? Ti ricacceremo indietro, ti ricacceremo indietro. Intanto tutti i nostri ieri hanno lastricato il terreno di tanti sciocchi verso una polverosa morte. Out, out. Breathe, candle. Spegni, spegniti. Piccola candela, spegniti. La vita è un'ombra che passa. Walking shadow. L'armatura. Stringi qua, stringi qua l'armatura, stringi, stringi. La vita è un povero attore che sbraita sulla scena, si agita, si pavoneggia e poi la sua ora, poi non se ne sa più niente. Poi non se ne ha più neanche memoria. La vita è il racconto di un idiota, rumoroso, fragoroso racconto, privo totalmente di significato. È per questo che l'armatura, l'armatura. La regina è morta. I'll sex me. È morta. Ecco perché le campane non hanno suonato sul Titanic, non hanno suonato prima che si inabissasse nell'oceano. E questa casa che crolla è un fucile puntato sulla tua fronte. In questa città, in questa casa che brucia, sì, questo lago che sprofonda su questa crosta così sottile, carta velina, carta velina. Mia signora, mia signora, dicevamo un dì,
mia signora si raccontava in Scozia, mia signora, addio. Marco, suona qualcosa di leggero, di lieve, qualcosa di leggero. Signora, se l'amore è cieco, come può colpire il bersaglio? Per caso? Per caso. Tutto avviene per caso, allora? Però ci possono essere più casi, no? Cupido. Ma Cupido è un vagabondo, vecchio d'anni, più di gloria, ricchissimo, eternamente giovane, volubile, incostante, con quelle sue freccine. A caso. Romeo, Giulietta, ecco cosa è successo. È successo questo, che in casa Capuleti, la casa di Giulietta, si dà un grande ballo mascherato. A questo ballo mascherato partecipa anche Romeo Montecchi, cioè della famiglia rivale per antichi rancori, ecco. Sconsigliato dagli amici, Romeo, non si sa perché non conosce Giulietta, è innamorato di una certa Rosalina addirittura, va mascherato in casa Capuleti. Durante il ballo, la mano di Romeo, in quei balli di allora, con le mani così. La mano di Romeo incontra la mano di Giulietta. I polpastrelli si sfiorano. Cosa può succedere fra tre polpastrelli che si sfiorano? A volte non succede niente, anzi, il fastidio. Ma invece quella volta lì succede la catastrofe. La catastrofe, come dicono i greci, del grande, grandissimo amore. E Romeo non si fa più vedere. Lo cercano gli amici. Romeo, Romeo, dove sei? Ma dov'è Romeo? Dove è andato?
Ehi, Romeo! Ti hanno visto scavalcare il muro di cinta dei Capuleti ieri notte. Romeo, dove sei? Ecco dov'è Romeo, nel giardino dei Capuleti. Guarda, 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 che luce lassù, sulla luna. È l'Oriente, e Giulietta è il sole. La mia donna era amor mio. Oh, that she knew she were. Guarda come appoggia la guancia sulla mano. Fossi un guanto su quella mano per sfiorarle la guancia. Parla! No, non parla, no. Parla, parla. Di qualcosa. Angelo mio, di qualcosa. Cosa pensi? Amore, cosa pensi? Alla luna? Una parola? Fino a te. Non sparire, ti supplico, angelo mio, non sparire. Romeo! Romeo, perché sei tu, Romeo? Rinnega tuo padre, rifiuta il tuo nome, oppure chiamami solo amore. Io non sarò più una Capuleti. Ascolto ancora oppure rispondo, rispondo. Solo il tuo nome, mio nemico. Ma tu sei tu, Montecchi o no? Cos'è Montecchi? Non è una mano, un piede, un braccio, un viso, niente che formi un uomo. Che cosa c'è in un nome? Quella che chiamiamo Rosa con un altro nome avrebbe lo stesso profumo. Perciò, gentile Romeo, getta via il tuo nome e per questo nome che non è parte di te prendi tutta me stessa. Ti prendo in parola! Occhiella! Chi sei? Sei Romeo? Romeo Montecchi? No, né l'uno né l'altro, creatura. Se ti dispiacciono, né l'uno né l'altro. Ma come sei arrivato fin qui? Le mura del giardino sono così alte e piene di guardie. Oh, mio Dio, che vergogna! Meno male che è notte. Non si vede il rossore che avvampa le mie guance per quello che ho detto questa notte? Dovrei smentirmi? Negare di aver detto quello che ho detto? Ma l'ho detto ormai. L'ho detto, l'ho detto. Mi è scappato di bocca. E tu l'hai sentito? Tu l'hai sentito, vero? Mi ami. Mi ami. Oh mio Dio. So che mi dirai la verità. E so che io ti crederò. Sì, anche se menti, ti crederò. Perciò, se mi ami, dimmelo. Oppure, se credi che io mi sia lasciata vincere con troppa facilità, dimmelo. E farò la ritrosa, la schifiltuosa, la cattiva. Sì, ti dirò di no. Così potrai corteggiarmi. Oh, no, non potrei farlo per niente al mondo. Non potrei mentirti. La verità, Belmontecchi, è che sono troppo innamorata. E penso pure che io sia una ragazza frivola e leggera. Ma pensa che la luna è testimone del mio amore per te. È a lei che l'ho confessato. Per questa sacra luna lassù io giuro... No, non giurare sulla luna. Sull'incostante luna. E allora su che cosa devo giurare? Non giurare. Oppure se vuoi giura su te stesso e io allora, ti crederò. Sul mio cuore. No, non giurare. È appena sbocciato al soffio dell'estate il nostro fiore d'amore. Lasciamolo venire su. Mi chiamano, senti? Vengo, nutrice, vengo subito. No. Devo andare. Tre parole, Romeo, perdonami. Se mi vuoi domani come tua sposa, fammi sapere domani dove e quando vuoi celebrare le nozze. E io deporrò ai tuoi piedi la mia vita. E ti seguirò, mio signore, in tutto il mondo. Mille volte buonanotte. Mille volte cattiva notte. La buona fugge con te. Buonanotte, buonanotte. Buonanotte. Separarci è un dolore così dolce. Buonanotte, buonanotte. Che dirò buonanotte fino all'alba.
cavalli dagli zoccoli ardenti, correte alle case del sole, via, via. Vieni dunque notte, vieni Romeo, vieni notte gentile, notte amorosa dalle nere ciglia, portami il mio Romeo, principe della notte, prendimi, fammi tua. Mi hai conquistata, ma non goduta. È morto, è morto, è morto. Giorno maledetto, è morto. Tuo cugino Tebaldo, nor dei Capuleti, Giulietta, è morto. Ucciso da Romeo, Tebaldo uccide Mercuzio. Romeo uccide Tebaldo. Romeo bandito, bandito, bandito. Da Verona, bandito da Verona. Non c'è mondo fuori dalle mura di Verona, non c'è mondo fuori dalle mura di Verona, non c'è mondo fuori dalle mura di Verona. Nelle antiche storie ho letto, amici mi hanno detto, che il vero amore scandalizza il mondo, gli fa guerra il buon senso, l'abitudine, l'età, le cose come stanno, le cose che si fanno, vuole tutto o la morte. Corto come un sogno è l'amore felice, un lampo e poi più nulla. Guarda, non c'è tempo di dirlo. Deleguan subito le cose risplendenti. Vuoi già andare via? Il giorno è ancora lontano. È l'usignolo che ha cantato, non l'allodola. Senti, canterà ancora, vedrai. Canta tutte le notti laggiù. Sì, sul melograno. Era l'usignolo, credimi, amore. Amore, era l'allodola che dà il buongiorno, sì, no, non l'usignolo. Guarda, amore, guarda quelle chiazze biancastre laggiù a Oriente, come spengono le candele della notte, vedi? È il mattino che si affaccia giocondo, spavaldo, sulle cime dei monti, amore, è il mattino. Ma quella luce laggiù, no, non è la luce del giorno. È qualche meteora, sì, che la luna ha mandato apposta per te, per farti strada stanotte verso Mantova, per farti da scorta. C'è tempo, amore, c'è ancora tempo per dirsi addio. Sì, certo. Vuoi così, Giulietta, che mi prendano pure? Se vuoi così che mi mettano pure a morte, allora dirò che non è la lodola che strida lassù, sulle nostre teste. No, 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 è l'usignolo, amore. È l'usignolo che canta il nostro amore laggiù, sul melograno, come tutte le notti. Ho più voglia di restare che di partire. Non c'è... Non, cosa c'è? Anima mia, sei triste? Parliamo, Giulietta, parliamo. Non è ancora giorno. C'è tempo, c'è tempo. È qui! È già qui! Vai via, fuggi! Vai via subito! È l'allodola, sì, è l'allodola che stride nelle nostre orecchie, stonata e fastidiosa, perché ci strappa l'uno dalle braccia dell'altro, perché ti porta via da me suonando la sua odiosa sveglia. È giorno, è giorno! La luce cresce, è giorno pieno, vai ora! Finestra, fa entrare il giorno e uscire la vita! In times of old, there was a tale about a boy, true love and pretty girl, how they threw for scandalized.
delirante di Giulietta inonda la sua camera, ah, inonda tutta la città di Verona. Che cosa piange Giulietta? Piange forse la morte del cugino Tebaldo o che cosa? Perché, si chiede il mondo, cosa piange? Lei sola lo sa, e forse frate Lorenzo, suo confessore. La mia lugubre scena devo recitarmela da sola. Vieni, fiala, mistura. E se non facesse effetto, dovrei sposarmi domattina con il conte di Lodrone. No, no, questo lo impedirà. Stammi vicino, pugnale. E se la mistura fosse un veleno che il frate mi ha dato apposta per uccidermi ed evitare così il disonore di dover celebrare queste seconde nozze? Proprio lui che mi ha già sposata, Romeo. No, non è possibile. È un sant'uomo, frate Lorenzo. E se una volta nella tomba mi sveglio prima che arrivi il mio Romeo, ritrovarsi lì, in quella fetida gola dove non arriva nemmeno un filo d'aria pura. Centinaia d'anni, secoli pieni di ossa dei miei avi, dove giace ancora Tebaldo insanguinato. Misera, ahimè. I fantasmi di notte insieme ai miasmi e quelle urla che fanno perdere la ragione. Guarda, quello non è lo spettro di mio cugino che uccide Romeo. No, fermati Tebaldo, fermati! Romeo, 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 questo veleno lo bevo per te. Corre Romeo verso la sua sorte. Ehi ragazzo, dove corri se non sai neanche dov'è la tua Giulietta? Non sai neanche se è morta, e se è morta di che morte sia? Che cos'è questo baccano a Verona? Piange donna Capuleti, piange la nutrice, si disperano. Oh giorno disgraziato, è morta, defunta Giulietta è morta, è fredda, morta, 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 è andata, ahimè, oh, giorno di lamenti, giorno di dolore. E insieme gridano, si torcono le mani. Oh giorno, giorno, oh giorno, giorno, disgraziato giorno, oh amore, oh vita, morte. Novità da Verona, è morta. Notizie della mia sposa, è morta. E la mia Giulietta riposa. Il suo corpo giace nella cripta dei Capuleti e il suo spirito vive con gli angeli. Ehi, nessun messaggio per me da frate Lorenzo? No, niente, niente. Si è perso. Il frate Corriere si è perso. È andato a un altro indirizzo, il frate Corriere. E allora l'eroe tragico, Romeo, e allora io vi sfido, stelle, vi sfido, stanotte Romeo sarà dalla sua Giulietta. Un cavallo, presto, un cavallo. E dov'è quella bottega? Quella bottega piena di barattoli vuoti, vesciche, petali di rosa schiacciati. Dov'è? Dov'è? Ehi, pipistrelli secchi! Ehi, speziale, quel vecchio speziale, malandato, vieni qua. Eccoti 40 ducati. Dammi un grammo del veleno che faccia secco chi lo prende. Uno di quei veleni per cui la corte di Mantova ti manda sulla forca. Eccoti l'oro, eccoti qua, speziale. Questo è un veleno peggiore del tuo. Sono io che avveleno te. Addio. Una torcia. Una torcia a scendere giù, giù nella cripta. C'è odore di catacomba, umidità giù, ossa. Questa è la tomba dell'amore. Sono vivo e sono morto. Sono vivo soltanto per dire che sono morto. Eccoti qua, Giulietta. Spesso gli uomini, amore mio, spesso gli uomini in punto di morte hanno un lampo di felicità, dicono, di gioia, prima di chiudere gli occhi per sempre. Oh, io non avrò quel lampo. Giulietta, mia sposa, la morte crudele che ha succhiato tutto il miele del tuo respiro, niente ha potuto sulla tua bellezza.
il colore della grazia intatto sulle tue labbra e sulle tue guance. Amore mio, perché sei ancora tanto bella? La morte non ti ha conquistata, non ti ha fatta sua. Oppure devo credere che l'odioso lemure che ti ha afferrato sia capace d'amare e voglia tenerti qui, sua prigioniera, per amarti? È questo? È così? E allora resterò qui per sempre, insieme ai vermi tuoi carcerieri. Questa sarà la mia dimora eterna. Occhi, che agli occhi miei foste chiare luci, bocca da me mille volte baciata, e tu, seno, che tenesti stretto il mio cuore, o labbra, porte del respiro, schiudetevi per l'ultima volta, e voi braccia, stringetela nell'ultimo abbraccio, corpo. Corpo, mio giaciglio, baluardo, sogno, incanto, vieni amara guida, vieni disgustoso veleno, bevo all'amor mio, oh speziale, il tuo veleno è onesto e sollecito, così in un bacio io muoio. Fortuna, Romeo, grazie. Sei qui. Un bacio, amore. Ma che c'è? Guardami, ti prego. Rispondimi. Oh mio Dio. Le tue labbra diventano di ghiaccio. La testa cade giù. Oh, Romeo. Romeo. Nel mio grembo. Cosa stringi nella mano? Una fiala. Veleno. Certo, certo, il veleno che ti uccide. Egoista. L'hai bevuto tutto, nemmeno una goccia per me. Forse una goccia c'è ancora sulle tue labbra. Dolce come un cordiale. Ti bacio, ecco. Per morire. Stammi vicino, pugnale. Questo è il tuo fodero. Arrugginisci nel cuore di Giulietta. Così. Thank you.
Che Amleto è un povero ragazzo con un libro in mano? Beh, qualcuno deve averlo detto. Io non sono Amleto comunque. Amleto sta lì, legge, legge e parla, parla da solo, si parla addosso. Io non sono Amleto. Amleto sta lì, da secoli, non si è mai mosso. Parla, parla, ma non si capisce quello che dice. Io non sono Amleto. Io sono una fanciulla, una signora, No, io sono Puck. Ehi, come va? Ho spremuto il fiore sugli occhi di Marco e degli altri musici. Adesso crederanno di essere la corte di Danimarca. Cioè, no, d'Inghilterra. No, di Danimarca. Ma io non so perché mi viene sempre in mente che Amleto sia inglese, ma... Ah, ma forse perché Shakespeare è inglese. Ma poi è inglese Shakespeare. Vabbè, insomma, ora Marco crede di essere il re di Danimarca, cioè Claudio, lo zio di Amleto, che ha ucciso il fratello, cioè il padre di Amleto, e ha sposato la cognata, cioè la madre di Amleto. Amy e la regina, cioè la madre di Amleto. I musici sono la corte di Danimarca. Io sarò Ofelia, o Yorick, il buffone del re. Beh, veramente come Yorick dovrei essere morto da un pezzo. Ma sono risuscitato! Perché i buffoni non muoiono mai, perché sono il teatro. E in teatro i morti muoiono e si rialzano subito dopo essere morti e magari fanno altre parti. Insomma, ora Re Claudio, l'usurpatore, è preoccupato perché gli hanno detto che Amleto è impazzito di dolore per la morte del padre. Ma Amleto è pazzo veramente o finge? Quiz per tutti. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, benvenuti, benvenuti. Benvenuti, signore, avanti, attori, musici, cantanti, benvenuti, benvenuti, siete arrivati in anticipo, qua, venite, bene, signora, signora, siete cresciuta, siete molto più vicina al cielo, e sempre più bionda, sempre vergine, e tu, amico mio, come sei ingrassato, ma sei enorme, ma che pancia hai così tirata, sei un porco, un vero porco epicureo, non potrai più fare gli attori giovani, dovrai fare i caratteri da qui in avanti, prego, prego, venite, il mio zio padre, la mia zia madre, si ingannano, io sono pazzo solo a nord-ovest, quando il vento soffia da sud so distinguere un falco da una colomba, non prendo più lucciole per lanterne, più tardi dobbiamo, avanti, subito un saggio della vostra bravura, un pezzo del flauto, che ascoltavo da ragazzo, sì? Ha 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 ha
Questo era il flauto che ascoltavo da ragazzo. C'era Yorick. Eh sì, Yorick, dove sei Yorick? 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 Lui è sempre nascosto da qualche parte. Sì, sì, è sempre nascosto. Ecco, vediamo qua, fra questi vestiti. Tu ti nascondi sempre così, Yorick. Ti sei sempre nascosto così. Ora non riesco a trovarti, però guarda, sono sicuro che sei qua, arrotolato qui dentro, certo. Vedrai. Ehi! Hey. Yorick. Ah, pur Yorick. Guarda come ti sei ridotto. Ma i vermi hanno avuto comprensione per il tuo genio? O no? Ma era un uomo straordinario, pieno di talento, pieno di umorismo. Aveva un io così a torto contorto. Qui c'erano gli occhi. Azzurri occhi. E qui c'era la lingua. Qui c'era la lingua, biascicava, si muoveva, parlava, cantava anche. Cantava delle canzoni oscene che in bocca sua diventavano delicatissime e piene di amore. Ehi, mi avrà portato in braccio mille volte questa sì, che è una rivoluzione, a saperla vedere, questa è una rivoluzione. Ma veramente Alessandro Magno era ridotto così, sottoterra? Ehi, ehi, gran Cesare, venuto sei ai mali passi, ti offrivano mirra, ora fai da tappo a un boccale di birra. Lui era molto sensibile alle carezze, specialmente da parte delle signore. Come dicevi? My sweet lady... signora, quest'anno è un inverno piuttosto rigido questo. Niente prugne quest'anno, niente prugne, signora. Niente prugne, my lady, eh? Yorick! Stanotte l'ho visto, mio padre, in armi, brutto segno. Ho visto il fantasma di mio padre sugli spalti del castello. C'era molto vento sul castello, là in cima sugli spalti. E mio padre, il fantasma, era nebbioso, non si vedeva chiaramente, però mi ha fatto cenno di seguirlo. Io lo seguivo e tremavo anche un po'. E a un certo punto lui ha parlato con una voce stridente, una voce come quella dei gatti in amore, che è una voce terribile quella dei gatti in amore, che sembra una voce dell'oltretomba, è una voce come cattiva, arrotolata su se stessa, che cigola come il vento. Amleto, vendica il mio orrendo assassino. Hanno fatto credere che tuo padre fu morso da un serpente mentre dormiva. Così il mondo è stato biecamente ingannato. Sappi, figlio mio, il serpente che ha tolto la vita a tuo padre ora siede sul trono. Oh, profetica anima mia, mio zio. Donna infame, assassino sorridente. Devo scriverlo. My tables. Devo scriverlo. Uno può sorridere ed essere un assassino. Che vergogna. Che vergogna, oddio, che rabbia, che vergogna, che vergogna. Bene, ora vai da mia madre, vedrai che starà fornicando mia madre, vedrai come se la spassa. Vai da lei e dille, signora, maestà, regina, spalmatevi pure un dito di belletto in faccia, diventerete come me. Vedi un po' se questo la fa ridere. Mio padre è morto da appena 2 ore, come? Come? No. Ma no. Ma possibile? Tanto tempo. 2 mesi. Non è possibile. Ma come, è morto da 2 mesi? E non è ancora dimenticato? Ma allora c'è da sperare che la memoria di un grand'uomo gli sopravviva almeno per una mezz'annata, no? Allora via. Via il lutto. Vestiamoci di ermellino, allora, facciamo festa, allora.
Certo, gli sopravviverà per una mezz'annata o un uomo più, a patto che non corra la cavallina, naturalmente. Il cavallino a dondolo, non dondola più! Chi sono che lì? Hai la corte? La signora? La regina, mia madre. Dolce Amleto. Oh sì? Siedi vicino a me. Ma veramente, signora, c'è una calamita che mi attira molto di più. Madamigella, lo volete in grembo? What, my lord? Il capo, il mio capo, Madamigella, adagiato sul vostro grembo. Aye, my lord. Cosa avevate pensato? Qualche gioco di lingua? I think nothing, my lord. Ah, quello è un bel pensiero fra le cosce di una fanciulla. What is, my lord? Il nulla. Ah, oh, you are merry, my lord. Ah, certo, certo, sì, il buffone, cosa posso fare se non il buffone? Certo che faccio il buffone. E mio padre è morto da appena 2 ore, signora. No, twice, 2 months, my lord. Ah, sì, ah, 2 volte, 2 mesi, ah, sì, anche voi, sì. Oddio, come ammiro coloro in cui istinto e ragione sono così bene assortiti che il dito della sorte non può suonarli come un piffero. Dammi un uomo che non sia schiavo delle passioni. Io lo terrò nel cuore, nel cuore, nel cuore. My heart of heart. Qui ci sono più cose in cielo e in terra di quante ne sogni la nostra filosofia, Yorick. Ora stammi bene a sentire. Fra poco, davanti al re, mio zio, sarà recitata una pantomima che ricorda molto da vicino le circostanze dell'assassinio di mio padre. Non perdiamo d'occhio il re durante lo spettacolo. Se appena trasale, se appena ha un brivido, io saprò cosa fare. Sì, perché il fantasma potrebbe essere un inganno del demonio. Il demonio ha il potere di assumere sembianze benefiche per trarre in inganno. Certo, io ho bisogno di prove più certe. Allora, la recita sarà la trappola in cui farò cadere la coscienza del re. Ecco, comincia, entrano gli attori, comincia lo spettacolo. Guardali, sta attento, non perdere di vista il re, non perdere di vista il re. Entrano un re e una regina. La regina. Lui abbraccia lei, lei abbraccia lui. La regina mette la testa sul petto di lui. Il re bacia lei in fronte. Poi il buon re si stende in un'aiola fiorita e si addormenta. La regina esce. Entra un altro uomo. Si avvicina al re che dorme, gli strappa la corona, la bacia. Poi prende una fiala di veleno e la versa nell'orecchio del re che dorme e poi si allontana. Rientra la regina. Vede il re che è morto e si abbandona a una disperazione incontenibile. Lacrime! Si strappa i capelli! Si straccia le vesti! Rientra l'avvelenatore. Si unisce al pianto della regina. Poi lui offre a lei dei fiori, lei sdegnosamente rifiuta. Poi offre del denaro, lei sdegnosamente rifiuta. Poi offre un anello e la regina accetta l'amore del cognato. Vergogna, che vergogna. Come dici, cosa significa? Cosa significa? Significa un... una losca gattata, una fosca covata, significa. Ma come a questo si doveva arrivare? Un re così eccellente, così tenero come mia madre, non avrebbe permesso ai venti del cielo di sfiorarle la guancia. E in un mese, no, molto meno, un mese, prima ancora di consumare le scarpe con le quali aveva accompagnato mio padre alla tomba, lei, tutta in lacrime come una niobe, a lutto disperata
dietro al feretro del mio buon padre. Lei si è infilata un mese, no, meno. Non posso pensarci. Fragilità, il tuo nome è donna, fragilità, il tuo nome è donna, fragilità, fragilità. Il tuo nome è donna, fragilità, il tuo nome è donna, fragilità. Si è infilata nel letto incestuoso di mio zio, tutta la sua bella carne in quel letto, ha riempito il letto, la stanza, l'universo della sua carne, tutto su mio zio, quel porco indegno di mio zio, conquistato, vergogna, schifo, schifo, spezzati cuore, spezzati cuore. Ehi, il re si alza, se ne va, abbandona il teatro, giusto, slice, si grida, il cervo ferito può fuggire, il sano resti qui, qui c'è chi dorme, chi non può dormire, il mondo va così, via, away, re, trascina, la regina, la trascina via la corte, scappano tutti, eccoci, allora, vieni qua, senti tu, la parola dello spettro era oro, Yorick, oro. Eh sì, a quest'ora della notte io potrei bere sangue caldo, i sepolcri si spalancano, escono gli spettri, i fantasmi dei morti camminano per strade deserte, per boschi inondati di nebbia, avanzano i morti e io a quest'ora della notte posso uccidere, ora sì, certo, trafiggila. Amleto, trafiggila! Sì, ma di parole, eh? Di parole. Words. Di parole. Io non so perché io da un po' di tempo ho perso tutta la mia allegria, non mi tengo più in esercizio e non studio più, non leggo più e non so perché tutta questa di parole, tutta questa superba creazione, insomma, la terra per me non è che uno sterile promontorio e questo sublime baldacchino su il cielo, questa trapunta di stelle, cos'è per me un ammasso di vapori pestilenziali, però l'uomo è l'uomo, che capolavoro è l'uomo. L'uomo è un capolavoro, sì, è modello di ogni cosa animata, fatto per pensare come un angelo, agire come un dio, l'uomo, paragone dell'universo, centro di ogni cosa animata, sveltezza, prontezza, pensiero, l'uomo. Non mi piace. E neanche la donna mi piace. Sì, neanche la donna. Essere o non essere re. E questo è il problema. Se sia più dignitoso e nobile in the mind, sopportare il peso, gli sberleffi della mala sorte, oppure contro questo oceano di infelicità rifiutarsi, dire no, prendere un'arma e finirla, morire, dormire, nient'altro, e in quel dormire placare gli spasimi del cuore, annegare tutte le infinite miserie di cui è schiava la carne, tutto solid flesh, morire, dormire, sognare forse. Ecco il punto. Che sogni faremo in quel sonno di morte? Ecco il dubbio mortale che ci tiene in vita. Ecco perché il dolore e la sventura durano qua giù indefinitamente. Perché chi vorrebbe sopportare gli oltraggi del tempo, le violenze e i soprusi degli oppressori, l'arroganza dei superbi, le pene dell'amore respinto, tradito,
le procrastinazioni della legge, le ingiustizie della burocrazia, gli affronti che in merito paziente deve subire dai mediocri. Via, se si potesse da soli regolare il proprio conto con la lama di un pugnale. Chi vorrebbe caricarsi di sudori, travagli, sangue, gemiti per tutta una vita se non fosse il terrore di qualche cosa dopo la morte? Paese inesplorato da cui nessun viaggiatore è mai tornato, che imbroglia la volontà, ci fa preferire i mali che abbiamo, che conosciamo, al volo verso altri che ci sono ignoti. È così, così la conoscenza ci rende tutti vili. Così. È così che il colore nativo della decisione si stinge, si deprime nei lividi riflessi del pensiero. Pensare. È così che le imprese di maggior momento, di maggiore vitalità e momento, remember me, my father, si sviano dal loro corso naturale, ma perdono perfino il nome di azione. Yorick, vattene Yorick, ti ributto là da dove vieni. No, invece ti tengo con me. Ti terrò fra i miei ricordi. Ti darò i miei occhi per vedere, la mia lingua per parlare e il mio cuore batterà per te finché batterà, Yorick. Ti metterò fra un guanto di Ofelia. Tutta una notte ha galleggiato sulle nere acque lei, bianca corolla, e il mio primo dente. Vieni. Io ho l'infinito in un cassetto, guarda che non lo sa nessuno, ma ti assicuro che ho l'infinito in un cassetto. Adesso, ora basta però chiacchiere, basta chiacchierare, agire, bisogna agire, via, agire.
degli addii. Chi inizia? Tocca a te, dai. Inizio. Cominci io. Tu, sì, sì. Verona, una canzone, una favola, un balcone. Verona è un sogno d'amore, è una signora in blu. Una favola, un tabù. Verona d'estate, d'autunno, d'inverno, celestiale, musicale. Una favola estiva, un tabù. Thank you.
Il nostro gioco è finito. E i personaggi, insomma, evocati spiriti, ne sono dissolti adesso nell'aria fine della notte. E con loro i balconi degli amanti, i templi solenni, dileguano subito le cose risplendenti. Un lampo, poi più nulla. Guarda, non c'è tempo di dirlo. Noi siamo fatti della stessa sostanza dei sogni. La nostra breve vita si conclude in un sonno. Signori, sono turbato. Questo è il momento del commiato. Qui spezzo la bacchetta dei miei incantesimi. Rinuncio alla magia. Ora l'energia che mi resta è soltanto la mia, spogliata. Ora la vostra simpatia dia fiato alle mie vele. Volevo divertirvi. Della vostra paziente indulgenza sono grato. Sia gioia a voi. Il gioco è consumato. Signori, buonanotte. Thank you.